Partiti! Veloce all'interno Zeolite in vantaggio, a largo si presenta subito Subadar, chiede e ottiene strada. Subadar è leader nei confronti di Zeolite, Gran Champion, dissociale, a largo la progressione per Noa, che punta dritto sul battistrada e lo sopravanza. Quando si affronta la prima pregata, Noa è il nuovo leader nei confronti di Subadar, Zeolite, dissociale, quindi Gran Champion, Jan Pugge, The Irish Champion, coda. Subadar che si ripresenta nuovamente ai fianchi di Noa e lo sopravanza. Allora Subadar torna in vantaggio nei confronti di Zeolite all'esterno di Noa. Poi in quarta posizione Jan Pugge con in scia The Irish Champ, a largo dissociale in coda Gran Champion. Metà della retta opposta alle tribune con Subadar sempre in vantaggio, Zeolite all'esterno, in corda Noa e poi Jan Pugge, quindi a contatto di The Irish Champ che ha all'interno Gran Champion in coda dissociale. Qualche problema sulla curva per Noa con Subadar che si mantiene in vantaggio nei confronti di Zeolite. Noa richiesto in corda e avvicinata all'esterno da Jan Pugge in terza corsia da The Irish Champ che ha a sua volta in schiena Gran Champion. Cavalli che si apprestano ad entrare in addirittura, Zeolite in vantaggio, Subadar in vantaggio nei confronti di Zeolite che va subito al sesterno, poi in mezzo alla pista è The Irish Champ con Subadar che si deve difendere dall'attacco di Zeolite. Poi The Irish Champ, Jan Pugge in corda Noa con Zeolite che va all'attacco di Subadar. Subadar all'interno, Zeolite all'esterno, Zeolite che adesso ha preso vantaggio a Subadar, Zeolite nel finale vince davanti a Subadar. The Irish Champ, 1-4-3. La favorita segno Zeolite che ha seguito da vicino il battistrada Subadar Subadar dopo un bel duello durato per quasi tutta l'addittura.